salvete nobiles discipuli salve nobili discepoli nobili studenti eri omeri fabulas legimus ieri abbiamo letto le storie di omero omnes didicistis le avete studiate tutte le avete imparate tutte salvete nobiles discipuli salve nobili studenti omnes omeri fabulas didicistis avete studiato avete imparato tutte le storie di omero legimus magister le abbiamo lette maestro sed leggentes multa greca verba difficilia in venimus ma leggendole abbiamo incontrato in venimus molte parole greche multa verba greca difficilia difficili multa greca verba difficilia in venimus abbiamo trovato abbiamo incontrato molte parole greche difficili interrogans difficilia explicavo spiegherò le cose difficili difficilia interrogans facendovi delle domande dicmi publi dimmi un po publio interrogans difficilia explicavo difficilia explicavo spiegherò le cose difficili interrogans facendo domande eccus troianus edificatus est ad cuius utilitatem grecorum antroianorum il cavallo troiano è stato costruito edificatus est ad cuius utilitatem a vantaggio di chi dei greci o dei greci o dei troiani utilis troianis fuit fu utile ai troiani magno ornamento urbi fuit annon non fu forse di grande ornamento alla città eccus utilis troianis fuit il cavallo fu utile ai troiani minime risponde piuttosto alterato il nostro pedagogus per niente in equo latentes nascondendosi nel cavallo greci in arcem penetraverunt i greci penetrarono nella rocca in arcem et omnia delle verunt e distrussero tutto greci in equo latentes in arcem penetraverunt i greci nascondendosi nel cavallo penetrarono nella rocca greci omnia delle verunt i greci distrussero tutte le cose romani isti rudi indocti illitterati ad bellum tantum sollertes questi romani rozzi ignoranti analfabeti bravi sollertes solo a fare la guerra ad bellum romani ad bellum tantum sollertes sunt i romani sono bravi sunt sollertes ad bellum tantum solo per la guerra solo a fare la guerra significati alle carkommen cittadini di fiscina cliccar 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 clicc clicc cliccar cliccar